Primo atto del doppio confronto tra Giovinazzo e Cadifutura, che si sfidano in semifinale per continuare a sognare la promozione in Serie A. Buon pomeriggio dal Palapanzini, da Davide Menolacino, e benvenuti in diretta sul canale YouTube della divisione calcio 5. Di Benedetto va da Divanei, palla giocata in avanti ancora per Di Benedetto, fermato da Falcone. Minnella torna da Falcone che calcia in porta, impegna per la prima volta Stino Di Capua a restare in campo. Di Fonso alza il pallone per il destro di Benedetto e poi Di Fonso vicinissimo all'1-0. Ci prova Divanei dalla distanza, attento sul primo palo Parisi. Cutrinelli fuori, ci riprova Tanche, bravissimo Parisi. Di Benedetto la alza, Cutrinelli carica il destro e sfiora l'1-0 anche lui. Scopelliti va da Falcone, Tanche intercetta la palla, cerchio di centrocampo, Tanche carica il mancino, Parisi non perfetto, ma si ritrova lì il pallone. Cadu va da Parisi, sposta il pallone, carica il mancino, fermato, attenzione perché la porta è vuota, ci prova Piscitelli che fa 1-0 e vuole ascoltare il Palapanzini che esulta per il vantaggio del Giovinazzo. La sblocca proprio il capitano che approfitta della palla vagante e fa 1-0. Palla però già recuperata dal Giovinazzo, 7 minuti e 20 prima dell'intervallo. Di Fonso prova a passare, fermato, Mendes a spazio, destro di Mendes, fuori di pochissimo. Parisi esce dall'area di rigore, palla al piede e serve Minnella. Di Benedetto deve tornare rapidamente dietro la linea della palla, il pallone per Sividini, ancora Sividini, Onorio, appoggio per Pisetta che non può calciarla subito, ci prova adesso ad un passo dal palo Cutrinelli in avanti, palla intercettata, Sividini carica il sinistro, para mano aperta Di Capua, palla recuperata dal Giovinazzo che attacca ancora con Fanfulla, palla poi verso Piscitelli, Di Fonso traversa interna e poi Tapin che non riesce a Fanfulla a centimetri dal 2-0. Fanfulla in profondità, c'è anche Piscitelli, il passaggio però corto per Nicola Cutrinelli che va dal capitano, testa di Piscitelli che fa doppietta, ancora il capitano su assist spettacolare di Cutrinelli. Angelo Piscitelli mostra la maglia, esulta per il 2-0 e il Giovinazzo prova ad allungare. Piscitelli in avanti a cercare Fanfulla, Parisi non la blocca, fa ripartire però Pisetta, c'è campo per Onorio, intercetta Divanei, 12 secondi, Di Fonso, bella palla per Divanei, grande parata di Parisi, poi Onorio la allontana, cerca un varco, prova a calciare, colpisce Sividini, palla poi verso Pisetta, diventa buona ancora per Sividini, ha spazio per il sinistro, sfiora il 2-1, c'è stata una deviazione. Di Fonso e Di Benedetto tornati sul rettangolo di gioco, pronto anche Tanche. Di Fonso, bella palla in profondità, Di Benedetto col piatto destro a centimetri dal 3-0, rimessa Giovinazzo, già battuta, parte Divanei contropiede, Di Fonso dall'altra parte, Divanei sul secondo palo per Di Fonso che sfrutta perfettamente la superiorità numerica e sull'asse Divanei Di Fonso arriva il 3-0 del Giovinazzo. Palla alzata per Minnella col piattone sinistro, gli chiude la strada Di Capua con un super intervento. Cambareri in avanti, Di Fonso intercetta, prova a scappare via, attenzione, Tanche tutto solo, Di Benedetto, Di Fonso per Tanche, non calcia, calcia adesso, Parisi super. Cadu, intercetta Di Benedetto, fermato poi da Cadu, ancora a contrasto, se la riprende Di Benedetto, cerca un varco per Di Fonso col sinistro, ancora Parisi, bravissimo Cutrinelli. Onorio intercetta, pressione da parte di Fanfulla che si prende la palla di forza, Fanfulla col destro palo e poi Divanei murato da Mendes. Dalle telecamere della divisione calcio a 5, attenzione a questa transizione per Cadu, murato da Cutrinelli, diventa contropiede per Divanei che attacca solo la porta, Divanei alza il pallonetto e firma il 4-0. Divanei allunga ancora il Giovinazzo in una partita fin qui perfetta. Divanei per Di Benedetto, ancora Divanei, bella palla per Di Benedetto che salta Cadu, fallo da parte del 14 che poi applaude l'arbitro rischiando tantissimo e arriva infatti il cartellino rosso. Lancio a cercare Onorio, Di Capua con le mani non la trattiene, palla che si impenna, Cutrinelli prova a metterla giù, sbaglia il tocco, rimedia poi Di Fonso, dall'altra parte c'è un'autostrada per Cutrinelli, cercato Cutrinelli, secondo palo per Di Benedetto e arriva subito il 5-0 del Giovinazzo, uno dei migliori in campo, Torre Di Benedetto porta sul +5 la squadra di Merini.
Minnella fermato ancora da Di Benedetto che prova a ripartire. Onorio difende bene la palla, Cutrinielli la ruba a Mendes, manda il contropiede Di Fonso la tocca e sfiora il palo, lascia la battuta per Minnella, calcia verso il secondo palo e trova Pisetta che con la punta firma un gol che può essere importantissimo per la Polisportiva Futura. E 5-1 a 2:20 dalla fine. Finisce al Palapanzini, il Giovinazzo vince la sfida di andata 5-1. Tra 7 giorni il verdetto per capire chi andrà in finale.